Solca le onde del mare la patrona di Bova Marina, ed il vento di questa domenica d'agosto, più che intralciare la sua avanzata, sembra sorreggerla e divinizzarla oltre la sua implicita deità. Sacro e profano si fondono nell'incontro tra la vergine e il peccato, femminili linee sinuose, corpi scoperti, abbandonati all'amplesso del vento che solo può possederli. C'è chi prega, chi si commuove, chi osserva semplicemente il quadro della vergine. Per brevi istanti resto sospeso in quella dolce malinconia poetica che dà voce alle cose, alla natura circostante. Lo spettacolo fa il suo tempo, lentamente la mia telecamera si allontana e l'uomo appare più piccolo e fragile, immerso nell'universo. Sarà ancora, o vergine santa, quell'atomo opaco del male che tanto è sordo al tuo pianto e alle tue salvifiche parole d'amore.